Signori, qua se il pulmo non parla, è venuto che gridate, non va il pulmo, tutti vi sollevate, non siete prati del giunglo voi, qua ci sono dottori, leoni, i brutos, state fermi un po' nella carrettera, e a Caetano non c'è, è a Montecatì, no non guido io, chi detiene, ti tengo io, ti tengo, stai fì, è un guagliore con gente, in tre, e la legale, prima in due, state calmi, i bieti, ti fatti, che bu, chi te è mu, chi è, hai portato un rinforzo, c'è una ragazza con voi, ma state buoni, state buoni voi, c'è la manovra qua, guida piano, guida piano, piano vado, fatti capire con questa lingua verde che hai, che hai mangiato le fave, credito sei tu, chi è, calmati, capite, mi chiede, state buoni, state buoni, scendi, eh, state buoni, state buoni, p tearing, fools, p ridСnit... ephone, jhelm, b links, cinesi diventati, gay match, to thr bbbndg, bi d'episcopo ai comeandarsi del bumbum, to took, asi che non ci troverò cazzo, fai scendere Black and Dagger